Ferre, dopo 2000 tentativi sono riuscito finalmente a fare la prima casa di Minecraft di terra davvero carina La vuoi vedere? No Perché? Assolutamente no, Stef È una cosa, è un evento incredibile Perché allora, il fatto che tu abbia fatto una casa carina di terra, sai com'è le due cose, non possono andare d'accordo tra di loro, Stef Ma, vieni a vedere, cambiare idea, scusami Carino e terra, no Vieni, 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 vieni Ma in quale mondo? È qui vicina, guarda qua che meraviglia, Ferre, dimmi un po' se non hai già cambiato idea, su, guarda Eh? Eh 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 lo so, è rimasta a bocca aperta, non riesce più a dire una parola, Ferre Stef, per chi dovrebbe essere sta casa, scusami? Per noi, è la nostra nuova casetta Piena di raneatele, con letto marrone e pure bucata, Stef Cioè qui c'è anche una corrente assurda, gli spifferi, ti fanno venire i dolori alle ossa, non vanno bene Ma era per farla più carina di terra, Ferre, ho pensato che qualche buco la rendesse più bellina Eh? Io ti odio, Stef, non è una casa che va bene per noi, dai Non ti ho convinta No, per niente La reputi di nuovo brutta Eh certo, Stef, ti sembra una bella casa questa? A me piace Quindi, sinceramente Ma guarda, Stef, ci starnutisco sopra e cade tutto giù Perché di terra, una casa non può essere fatta di terra così, scusami E se ti dicessi... Si fa col legno, con la pietra E se ti dicessi che c'è un modo di avere della terra più bella per fare una casa davvero carina di terra E che nel caso sarei la prima costruttrice al mondo ad aver farlo, capito? Eh? Ok Sì, sì E se ti dicessi bene che con tutte queste opzioni... E l'ho fregata, e l'ho fregata E l'ho fregata, gliel'ho dato prima io A chi lo dà per primo vince Allora, aspetta un attimo Sistema tutto con questi materiali Ti picchio con la tua terra Ti picchio con la tua terra, Stef Ok Cioè, scommetto anche che le migliorie della casa le devi far fare a me, vero? Sì Sei un incapace Sei un totale incapace C'è un motivo se i player, Stef, non fanno la casa di terra Che non sono abbastanza bravi No, perché è brutto Perché nessuno è magnifico come me E quindi non ci provano nemmeno Pecorella, andiamo via Dai, lasciamolo perdere in questa sua follia che nessuno vuole appoggiare in nessun modo Andiamo via Allora, vieni qui La facciamo qua di fronte a questo laghetino? Ah, ma non volevi cambiare i blocchi di quella? È troppo faticoso, no? Non lo so, come vuoi, Stef? Facciamo, dai, facciamo così Facciamo così Vabbè, è carino secondo me Teniamo questa forma e la cambiamo e basta Ok Mi piace Hai una pala o mi devi far fare tutto a mani nude? No, ci penso io Io buco e tu prendi i materiali, ok? Ok, fammi vedere cosa c'è qui È pieno di roba, Fer Eh, sì, sto notando Hai l'imbarazzo della scelta Allora, avevo visto un blocco carino Qual è? Eh, questo Ok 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 Io inizio a bucare tutto In effetti una pala fa comodo Allora, Fer Vai a fare una pala, dai Allora, Fer, una pala Ci siamo capiti Questo, secondo te, è carino? Sì, dai Sì, è molto A me quello è uno dei miei preferiti È davvero Molto bellino Perché sembra quasi Una cosa tipo Un brick, Stef Argilla Un mattoncino Però in argilla, tipo, no? Come colore, intendo È quello che non mi veniva Ci sta Sembra Non cercare di fare Anche quello che sta facendo, Stef Ti prego Ma era tutto previsto È abbastanza imbarazzante così Questo video Quindi almeno cerchiamo Di renderla migliore Così tu da solo Potrai vivere nella sua casa di terra Io voglio vedere Se i consolini nei commenti Diranno che hanno mai visto Una casa in terra bella No, perché secondo me Non è mai successo Quindi Per me Quello che stiamo facendo Ha senso e come, Fer Mi dispiace dirtelo Ma sei tu nel torto Questa volta Te lo dico Allora Io mi sa che mi faccio Tu ho smesso di ascoltarti Dieci minuti Eh, brava, brava Sei contenta? Sì, molto Meno male Ti sto lasciando un solo blocco In certi punti Per farti capire La forma della casa Ah, beh, sì Grazie, Stef Grazie Era necessario Sì Ma hai fatto una pala anche per me? No, la uso solo io Come la uso soprattutto? Sì No, te Sì, sì Dammela Ho tolto una torcia Dov'erano queste torce? Forse qui? Non ho idea Ma tanto sono brutte Quindi non rimetterla Tieni, Fer No, te le lascio Deve essere brutta sta casa No, deve essere bella Deve essere brutta Porca miseria Così ti convincerai Che non è bello Vivere in una casa di terra Fer, la devi smettere Ti devi impegnare Ti devi impegnare Perché se non esce bella Non ha senso Noi dobbiamo dimostrare a tutti Che si può fare bella Ho smesso di ascoltarti Te ne sei accorta? Sì Sto ignorando Mi sono girato per guardarti Il mio silenzio diceva quello No, che non Non voglio più ascoltare Allora, c'è da dire che comunque Ahà Lo sta per dire Questi blocchetti fanno Lo sta per dire Un bel effetto L'ha detto Ma solo perché non è proprio terra Steph È un mattoncino di terra Quindi è terra un po' più solida Allora Non è quella brutta Scegli anche Cosa vuoi mettere nel tetto Perché metterei qualcosa di diverso E anche nel pavimento Fer Ok Ok Inizia a pensarci Che è molto importante Perché qua comunque Se vogliamo azzeccare Dobbiamo fare dei bei cambi Ovviamente poi potremmo usare Anche un pochettino Il rivetro marrone Di quello particolare Che ho trovato Ah no, quello era carino Quello era carino Sì Meno male Meno male Meno male E poi forse ti faccio vedere Anche un'altra cosa Davvero interessante Allora qui ci vorrei mettere Delle finestre Quindi lasciamo Vediamo Non so se si può mettere anche qui Proviamo a vedere Ho finito sti blocchi Ce ne sono altri Sì che ce ne sono altri Credo No non erano questi Steph Hai altri blocchi mattoncino Li hai già finiti? Eh sì Ma mi manca Cioè uno Quale devo mettere Per chiudere sta parete Ci mettiamo un vetro Ho bisogno Ho bisogno Al volo di fare Anche una spadina Perché altrimenti Le ragnatelle Non riesco a romperle Vai dentro a casa Dimmi se ti piace Quello che stavo mettendo Che è un'altra particolarità Che solo qua possiamo avere Che cos'è? Di preciso? È una sorta di tappetto Sempre marrone Perché dobbiamo rimanere marroni Ti piace? Sì è strano È strano Vero? Allora aspetta No no togliti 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 Senza spada Ci vuole una vita e mezzo Guarda come fa l'effetto Praticamente Vedi che si va A sommare Ah sì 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 Vedi guarda Ah carino Vero? È carino Ti piace? Sì sì Meno male Meno male L'ho fatta felice Vedi che riusciamo a fare Una bella casetta No Allora qui anche Ricordati nell'ingresso Cioè non mi lascerai Questo blocco verde Qui quando si entra Anche le cesse Sono vuote Ah ma qui ci sono Altri materiali Ah O come ah Non l'hai fatto tu Scusami Mi ero dimenticata Small bricks Dovrebbero essere queste Aspetta Sì Eccoli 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 Ne ho trovato Altri 64 Mi ero dimenticata Capito Mi dice anche Mi ero dimenticata Perché volevo togliere La ceste Per poi Capito Però vabbè Ci si può scavare sotto Per non lasciare Il verde Dell'erbetta Ah che tristezza Sì che sei triste Ma molto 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 Ok Guardate quanto è bellino Però Fa un figurone Questo Fa un figurone Vrebbero essere tutti così I blocchi di minecraft Cioè cambiabili Ah ah In modo tale da poter fare Delle costruzioni Con più fantasia No Perché Non mi fa No non posso mettere Letto qui sopra Tappeto Allora facciamo anche qua Brava È vero È vero È vero È vero È vero Ci sta Ci stai Quanti lezzi hai? Eh uno Meglio Così stai da solo qui dentro Vai Ok Questo era crudele Guarda che bello Guarda che bello è la tua casa Steph Ma hai rotto anche la porta Sì Perché? Per mettere il tappeto Ah Ma non è che le capisce da solo le cose Aspetta Stai fermo Ok Fermati Steph Perché se no continui A fare Ma sei buggato Che non mi va a mettere Ecco fatto A fare disastri Sì Ok Ho anche la porta Che l'ha data a me Ecco qua Ecco qua Va bene È carino Adesso dobbiamo pensare al tetto Che blocco usiamo per il tetto? Eh sì che non lo so Questo? Qual è? Non è male Oppure Stavo pensando anche io a quelli lì Questi molto oscuri anche Secondo me sono carini Guarda Allora Per fare un tetto totalmente diverso Guarda Te ne metto Uno da questo lato Quello secondo me è carino Ok E te ne metto uno dall'altro lato Quelli simili tra loro Quale preferisci? Eh secondo me questo più rotto Questo di sinistra? Ok Dai va bene E inizio a buttarti giù Allora mi faccio Eh sì mi faccio una scaretta verso l'alto Vado a costruire sopra Va bene va bene va bene va bene Va bene Io inizio a fare un pochettino il perimetro Così non ti dimentichi Opla Dobbiamo fare le cose Eccomi qui sopra Eh che brava Fere Wow Ma sei fantastica Allora i blocchi Questi abbiamo detto Ok Sì ci stanno Sì come sono carini Per differenziare Se com'è per non fare il letto No sì se fai tutto uguale Già tutto marrone qua Ma male che te lo dici da solo Guarda Felice di fare le case marroni Ma ti sembra che io devo entrare su minecraft E mi devo trovare E te che fai Fere è una questione Fere cosa Di imprese Fare una bella casa C'è gente che le fa più belle di te Fare una bella casa di terra Non si è mai visto Puoi dire di avermi fatto qualcosa Che non si è mai visto su minecraft No perché sei soltanto una ferinichi Steff il magnifico può dirlo Proprio così Sei inutile Lo so Totalmente Sì è vero è vero Totalmente La parola giusta è magnifico No la parola giusta è fallito Steff il fallito Ci sta anche meglio guarda Perché è proprio un segno del destino Ok Che succede Niente Sei caduta No Ascolta non me l'aspettavo che era bucato Era tutto fatto in un modo Steff che cavolo Allora io tolgo tutte le ragnatelle Dal tetto Io vi faccio la scala Ok Ok Comunque la casa risulta così Secondo me consigli Schrivetto nei commenti Ma secondo me è carinissima Cioè non so che dirvi È così da fuori Poi entrate dentro Abbiamo anche questo fantastico tappetino Con il letto marrone Tutto marrone Ma secondo me funziona Io non so cosa Cosa hai mangiato oggi a colazione Steff Per svegliarti Aver voglia di fare una casa di terra marrone Cereali marroni Ah Mi sembrava ovvio Al cioccolato O a qualcos'altro Steff No Quelli al miele Capito Ma non sono marroni quelli Sì Avremmo dovuto fare una casa dorata Quindi d'oro Steff Eh sì ma Poi è troppo costosa Capito Quindi ho pensato Marrone Questa meno E infatti È molto economica È vergognoso Guarda Sì ho capito che è economica Infatti questi blocchi Sono utili secondo me Per farsi una casa Economica Ma carina Più o meno Appunto Se gli piace il marrone È carina E quindi è fantastico Giusto Io ti uccido Io ti uccido Giusto Io ti uccido Mi hai fatto perdere un sacco di tempo Per una casa marrone Ma aspetta Ti do la tua ricompensa Tieni Non ringraziare Non c'è bisogno La metterò sulla tua tomba Steff Va bene Adesso Cioè la creeremo molto a breve Guarda Tieni anche questo Questa è la tomba di Steff E questa è la seconda tomba di Steff Ok Sai con che colore si fa la tomba Fede Con la pietra Steff No Col marrone Guarda Te la stai incaffa da solo Dimmi che non è perfetta No Non è perfetta Steff Eh Eh Fede Hai visto Scusatelo Consolini Cioè non è colpa mia È nato così Bisogna avere pazienza Comunque Abbiate pazienza Ci fermiamo così Fateci sapere nei commenti Se vi è piaciuta questa casetta Ma secondo me L'avete apprezzata tutti Siete tutti sorpresi Che avete visto La prima casa di minecraft Di terra Abbastanza carina Che è un obiettivo davvero fantastico E ci fermiamo così E ci fermiamo così E ci fermiamo così E ci fermiamo così